4, 3, 2, 1, vai, 50, sinistra 5, dosso, sinistra 6, per destra 3, apri, vai, 50, sinistra 5, 50, destra 6, 30, destra 4 chiude e tornate a sinistro, tornate a sinistro per destra 6, per sinistra 6, dosso sconnesso e destra 3, e destra 6, per destra 3, per sinistra 3, 80, destra 4 sconnesso, per sinistra 3 chiude e, sinistra 3 chiude e, destra 3 in 2 tempi, apri, vai, 50, allo specchio sinistra 2 scende, 80, al cancello sinistra 3, per destra 3, lunga lunga scende, apri, 4, 50 sconnessi, sinistra 5 sconnesso, per destra 3 e, sinistra sinistra 3 e, sinistra 3 lunga gira, apri, per sinistra 3 lunga, 50, destra 3 in 2 tempi chiude e, destra 3, per sinistra 4 sudosso vai, vai, sinistra 6 e, destra 2 subivi o non tagliare, 100, sinistra 6 lunga, 50, sinistra 6 lunga, 150, al palo destra 4, subito sinistra 3, su bonte stretto, e, sinistra 4 lunga, per sinistra 3 sudosso sale e, destra 5 lunga, per sinistra 3 lunga chiude, per destra 3 taglia e, non tagliare che c'è la balla, taglia, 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 destra 5 e, sinistra 6 sudosso e, destra 3 sconnessa, sudosso, 50, sinistra 3, per destra 3, questa non tagliare, sporca, lunga, 50, sinistra 6 e, destra 5 e, sinistra 3, corta, 50, al cartello, destra 2, vivi o sale, 50, molto bene, e, sinistra 6 per sinistra 5, 30, sinistra 6 e, sinistra 6, 50, sinistra 3 chiude e, destra 3 apri, vai, 50, destra 3 sconnesso, 80, 80, sinistra 3, 30, sinistra 3, per destra 3 lunga, tira, scivola, chiude, e, sinistra 3 chiude 2, scivola, vai, 50, all'albero, destra 3, scivola, per sinistra 3 lunga e, ok ok, scivola, sinistra 3 lunga e, destra 4 lunga lunga, zira, scivola e, destra 3, scivola, 50, sinistra 3 lunga, sinistra 3 lunga, lunga, zira, chiude, scivola, sudosso, 50, destra 4 sfiora, sudosso, salta e, sinistra 3 chiude, per destra 2, zira, scivola, 50, destra 4, 50, sinistra 3 apri e, destra 3, per sinistra 3 apri, vai, 50, sinistra 3, per destra 6, per sinistra 6, per destra 5 e, sinistra 4, sudosso, apri, vai, 30, sinistra 4 lunga, zira, 50, sinistra 6, per destra 3 lunga, apri, dosso, stai a destra, attenzione qui, eh, 30, al palo, sinistra 3, per destra 3, subito, sinistra 2 sale, 50, destra 3 apri, 50, sinistra 6 lunga e, destra 4 apri, 50, sinistra 3, 100, destra 4 lunga, gira, subito, inversione sinistra, leva, 80, a vista, 80, a vista, destra 6 e, destra 3 e, destra 4, 50, sinistra 4 lunga, sconnessa, dosso, salta, attenzione, 50, sinistra 4, 50, destra 3, per sinistra 3, per destra 3 lunga, per sinistra 3, 50, sinistra 4, 50, destra 3, apri, vai, 50, destra 5, destra 5, sudosso, tritto, scusa, destra 3, apri, vai, 50, destra 5, sudosso, dritto, 50, tieni giù, sinistra 6 e, sinistra 4, subito, destra 3, apri, taglia, ok, taglia, ok, vai, 50, sinistra 3, sfiora e, destra 4, scende, sudosso, chiude, per sinistra 5 lunga e, destra 3 lunga, sudosso, per dosso, dritto, 50, a rail, sinistra 3 in due tempi e, due tempi e, destra 4 vai, 50, destra 4, sudosso, per sinistra 4, chiude, e, destra 4, sudosso, stai al centro, e, destra 3 gira, e, destra 3 chiude, per tornante sinistro, e, sinistra 5 lunga, per destra 6, 50, destra 4, e, sinistra 4, sudosso, e, destra 3 gira, chiude, per sinistra 4, apri lunga lunga, sudosso, per dosso dritto, e, ok, tieni giù qua, dosso dritto, e, destra 4, per sinistra 4, 50, sinistra 4, sfiora, per destra 5, e, sinistra 3 gira, 50, al cartello, destra 2, subivio, 50, buona così, destra 3 chiude, 50, destra 3, 50, al muro, sinistra 3, subito, sinistra 3, subivio, 80, sinistra 5, 100, sinistra 6, dosso, sinistra 3, per destra 3 chiude, e, sinistra 6, per destra 3, 50, sinistra 3 chiude, per sinistra 4, per destra 3, lunga gira, apri, e, attenzione, variante, entra a sinistra, 50, 50, addosso, 50, sinistra 6, sudosso, stai al centro, e, sinistra 4, destra 3, subivio, scende, 50, destra 5, 50, destra 5, per sinistra 4, chiude 3, al palo, e, destra 3, lunga gira, 50, 50, stop, e giù, e giù, e giù, e giù, ok, ok